Io non la so, la storia, quella grande, quella che se le dai una forma, un suono, un corpo, ha l'importanza e l'imponenza del Moloch, ha le facce, le mille facce di Cesare, Gengis Khan, Napoleone. Mi piaceva anche a scuola, me la cavavo, ma non la so. Io non so la storia maiuscola, non la conosco, sono un orecchiante. Io so le storie, con tutte le loro azioni, opere, omissioni, le loro varianti, i loro silenzi. Le vite degli uomini sono fatte di storie più che di atomi, e ciascuno ha le sue, ciascuno è le sue storie, diventano sue anche le storie degli altri se ascoltate, poiché l'ascolto, e l'ascolto è partecipazione, le fa rivivere. Suodato nimbo mel kuturte Awarta wasono khodonta idam el terma aden Awarta bakusi donta idam arkasto waku fikiresa Hoyo da watana hab habsi Hoyo da watana hab habsi Hoyo da watana hab habsi Hoyo da watana hoyo da Io viaggio attraverso le città che si muovono quasi tutte allo stesso modo e formano un unico paese. Alcune sono stati d'animo, essere di quella città è uno stato d'animo, per esempio New York. Per esempio New York. Per esempio New York, Parigi, Venezia, Parigi, Venezia, Istanbul, Istanbul, Torino. E poi viaggio di città in città, come di casa in casa. La città è un'immensa macchina di immagini che tutto trasforma, mangia, si diffonde, consuma ettari, suolo, paesaggio, vive di giorno e non dorme del tutto la notte, rallenta un po' i battiti e il respiro, si satura di numeri, gente, persone, di traffico, traffici, usi. La città è mobile, è fiume che tracima, va oltre, oltre sé, oltre i confini, le vie, i palazzi, i negozi. E immigrazioni, proiezioni, escogitazioni, sguardi che si accumulano e si contraddicono. Nelle contraddizioni dà forma alla molteplice identità che la distingue. Nelle contraddizioni dice il suo presente, parla a noi, parla di noi. La città è dialoghi, discussioni, monologhi che si accavallano, flussi di coscienze in cui acquistano funzione di parola le finestre, il traffico, i semafori, i marciapiedi, gli alberi, le piste ciclabili, le cantine. Fa sentire la sua voce e ogni volta ripete presente. Dice io ci sono, respiro, mi muovo, produco, partecipo al mondo, riassumo il mondo in me. È un io plurale quello che pronuncia. La città sono essere singolare plurale, un essere molti modi di essere, non un sostantivo che definisce, cataloga, blocca, ma un verbo che agisce e differenti agire. Sono un continuo mutare e intrecciarsi di luoghi, ipotesi, pensieri, passi, cammini, un sovrapporsi di punti di vista, la città. E i punti di vista sono corpi, sono uomini. La città sono parti dell'uomo, sono gli uomini, le donne che la abitano. Possiede vista, tatto, udito, olfatto, gusto. Osserva, tocca, ascolta, annusa, assapora e percepisce. Non cresce con gli obblighi, ma con scelte libere. È straniera, araba, latina, slava, cinese, africana, odalisca, dorata,
si offre a chi la carezza meglio e a volte fatichi a riconoscerla. Negli angoli, là dove palpita, scopri che le spingono in bocca tutte le lingue del mondo. Sei il mondo quello, e tu con loro, straniero fra gli stranieri. A lei come a nessun'altra. Si accostano facce, mani, falli da tutto il mondo, se ancora lo chiamano mondo e non uomo, non persona, una grande, unica, ardente persona piena di sorrisi. Non c'è vergogna, non c'è timore, piuttosto orgoglio e sorpresa. E come tutte le ragazze si mette i fiori nei capelli, nelle piazze e il profumo lungo le strade, gli argini, i giardini. Nessuno vale un altro, ciascuno è chi è, ed è bene che sia così. E allora sì, dice, sì. Con tutto il corpo, le case, gli occhi, gli alberi, i viali, le aiuole, con tutte le sue gambe, cosce, rive, rose, con tutte le sue rose spalancate, si trascina addosso l'amore, lo abbraccia, lo prende con sé per annusare il petto profumato, la vita profumata e il cuore. E il tuo cuore batte impazzito per lei, e sì, dice, sì, ripete, voglio sì. Ho un'amica che si è fermata in India, ha trovato la sua casa a Benares, la città sacra, una città che trasforma gli sguardi in mani. La sponda del Gange su cui si allunga è un adombrarsi di palazzi vuoti o abitati da fantasmi, arcate e finestre come sopracciglia e occhi, alti bastioni, il cielo pieno di uccelli e aquiloni, una luce è accesa in qualche stanza e le scimmie scalano alberi e muri. Sul lungo fiume gli edifici ricordano le fortezze abbandonate, bivaccano sull'acqua in attesa di caderci dentro, degradano. Osservano transitare la morte in corteo ogni giorno, controcorrente, più volte al giorno. Sanno che prima o poi raggiungerà anche loro. E il Gange, la grande madre Ganga, paziente e incurante, attende che i palazzi si trascinino e lascino andare e affoghino. Una miriade di imbarcazioni galleggia spargendo lumini e fiori. I matrimoni sfilano accanto alle pire funerarie. La musica incrocia i lamenti e i pianti. Sui Ghat si sta come sulla riva dello Stige, allestita a supermercato. Lo sguardo e il click della macchina fotografica fanno acquisti, sui gradoni come sugli scaffali. Mucche, indiani, turisti, venditori, barcaioli, santoni, santini, musicisti, vecchi, donne, mendicanti, scheletri, bambini, tronchi d'albero, cerimonie, cenere, cibo, microfoni, merda. Una transumanza, nessun senso di pace. Ciascuno di noi, a quanta minoranza appartiene? A una moltitudine, una sola moltitudine di minoranze. Parlando di radici, è verso l'altro che devi muoverti, inseguendole. Se insegui radici, trovi persone, più persone che terre o territori. Che cosa ti viene in mente se dico radici?